Perdo spesso il passo in questa danza di vita e a nulla vale girare, svincolati dal tempo del ballo, teste e spalle che mi passano vicine senza sfiorarmi, con movenze perfette ed atteggiamento impettito. Soltanto io, facillo, mi scuoto e tentenno nel vano cercare, al di là del vortice di sagome, il trappello dei suonatori. Grazie a tutti.